ma cosa è successo qua? oh no! ora non posso più camminare ancora un po' oh no! ho perso una ruota! devo correre a cercare aiuto! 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 guarda Rabble wow ecco qua abbiamo fatto una pallina prendila Rabble ah ah si! com'è divertente giocare con lo slime vero Rabble? proviamo un altro colore Rabble che ne dici di provare il dorato? wow wow fantastico aiuto aiuto aiutatemi johnny cos'è che è successo? una ruota è finita sullo slime oh terribile adesso ti aiutiamo va bene johnny facci strada facci vedere dove hai perso la ruota guarda la mia ruota eh si è un bel danno tranquilli risolviamo questo problema oh no è come se si fosse incollata lo so io cosa serve andiamo ci serve una gru ci serve una gru wow adesso solleviamo la ruota adesso solleviamo la ruota solleva Rabble sollevo sollevo ecco fatto oh ma la mia ruota è sporchissima io non potrò mai andare con lei bene ancora dire che andremo a lavarla yeah grazie gru andiamo a lavare la ruota veloce Rabble è ora di dare una pulita ehi aspettatemi per iniziare ci vuole la schiuma e adesso ci divertiamo e adesso ci divertiamo io ti aiuto io ti aiuto rubble guardati sei pieno di schiuma vai a lavarti la faccia mi qui Rabble e adesso asciughiamo la ruota wow montiamo la tua ruota via Johnny ecco Johnny sei come nuovo che bello urrà bene Johnny siamo felici di averti aiutato Rabble io e te abbiamo ancora un lavoro da fare dobbiamo togliere questo slime ottimo lavoro Rabble e ora chiudiamo il barile da adesso in poi mai più nessuno inciamperà in questo slime è stato molto divertente ci vediamo la prossima volta ciao ciao